Aspetta Dai Cazzo Che cazzo fa? Oh ti muovi bene? Eh dai Mi chiamo Paolo Palucci vengo da Udino Ho 36 anni Faccio il muratore di professione Non riesco a mettermela dietro Non so che mi forma Allora Ciao Siamo finati? Sì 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 Allora vogliamo delle opinioni Sul prossimo video da fare Quello che ho in mente io Che faremo mercoledì Io non c'entro niente tra l'altro Tu sei nell'anima Ma di chi? Del mio culo Dai caro Aspetta Stai già partendo È già partito? C'è il puntino rosso Allora Tieni Pronti? Non si vede la foglia? No sì un pochino Così Amma già No Sei il numero uno Non lo so Per il prossimo video Io non c'entro di un pochettà Come un programma televisivo Con diverse idee e diverse iniziative E che ognuno dice la sua Allora quello che penso Non si diranno Non si diranno verità assolute di sicuro Fare dal proprio canale un social network E questa è la video del futuro Ok Ok Adesso Oggi è 28 Maggio Finale di Champions È già finita da un bel po' Barcellona 3 a 1 Dimi che ha fatto gol Dai Allora Pedro Messi David Viglia Runei Ah Liglia l'ha fatto Eh me l'hai detto te Non mi ricordo più È bravo Quello devi fare Fail number 2 Dai Poi Prossimi video da fare Con la Carl Oh grazie Intanto aspetta Per annuncio un video COD vs Battlefield Però basta Io sono neutrale però Lui è di parte Lui è di parte No io non sono di parte Te Franci è di parte Io non sono di parte Il te sei di parte Io non sono di parte Oltre a loro due però Ci sono anche altre due persone Chi sono? E' ben gioco I benci E' il povero Marty E' la Marty non sa un castro di videojoggi No ma No E' il number 3 Non si vede il penno più lontano No Abbiamo intenzione di smetterla Vabbiamo intenzione di smetterla Con questi cortometraggi E iniziare a fare dei trailer ben montati Eh cosa cosa caro Allora la mia idea Sarebbe fare Tipo tanti trailer Eh Però solo trailer Cioè alla fine Non facciamo Il film del trailer Del trailer Il trailer e basta Che se dovrebbe essere Il trailer da dove lo prendiamo Il trailer cioè E' un trailer è il cortometraggio che faremo noi Però sotto forma di trailer Ma cosa fumo una mattina E basta Ecco quindi Allora Quindi è così E però tipo io Io molte volte ho delle idee Eh Di titoli di trailer Mentre pisci mentre cari Di film Oh no Quello sono anche a caso Andato a vedere il suo canale Qua ci sarà il link Pensiero d'accesso Pensiero d'accesso Così Pensiero di merda Molto lungo E' un'alternativa di pensiero di merda Comunque Cosa Pensiero d'accesso è molto più profondo che pensiero di merda Cosa Profondo cosa Stavrei finito Tanto non ce la fai No Sto giocando ad un gioco di barbara Oggi Topric mi ha messo a posto la mia bici Che ero arrivato qua a piedi Quindi Vai piano Cristo Ah ho preso una buca che è più profonda del culo di Topric Ma dai con un motorino umano non fai 100 metri No Intanto non ha neanche preso il patentino Vabbè ma direi con un motorino umano Confessa Non perchè non è capace Ecco adesso hai spostato la luce e tutto cambiato Ma non è vero Quattro fail Ciao my boy Bene allora con sti video, sti trailer Allora Carol Te devi saper recitare Se non sai recitare Vai a fanculo Io poi sembrerò con la mia carriera di Youtubers E video di diversa qualità Ti hai detto Tobri che devi fare dei video di GT5 E devi continuare a fare di FIFA Ho fatto un video L'ultimo video che ho fatto E' quello della PSP Continuate ad andare a vedere il suo canale e apparirà qua sotto Ma anche no Anche no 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 apparirà apparirà No pubblicità occulta No pubblicità occulta Ma hai sputacchiato tutta sulla mano E' anche una modifica interessante Sì ma hai sputato Oh Brutto Cosa qua è il mio canale Andate a vedere E non faccio ancora niente Questo è il mio Questo è il mio Carola Carola Stai ferma Ah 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 Oh Oh Carola hai delle bistecche Ma che cazzo Le mangiamo adesso Le cuociamo Le mangiamo adesso Abbiamo appena visto Road Trip O Trip Road No non è che non abbiamo i costini dorati Ma ormai è troppo Oh andiamo a prendere i costini dorati No Ciao Carola stoppa Carola stoppa Si fa così No No